Cosa aspetti? Va ora in onda Centro Ronchi. A te la linea. Grazie, un abbraccio a tutti i nostri radioascoltatori, un abbraccio particolare a Tina Ghilardi che cura la mamma di 101 anni, un abbraccione grande a Matteo e a tutti i nostri radioascoltatori, i nostri 14 radioascoltatori. Noi abbiamo da mesi posto le basi per una comprensione del significato e della crisi della democrazia. Abbiamo posta per dare la possibilità di guardare in questa prospettiva ciò che sta avvenendo. Noi lo guardiamo sotto il profilo del demokratos, cioè necessaria esistenza di quella formazione naturale basata su una comunanza di interessi di vario genere, che si chiama popolo, diverso dalla nazione, diverso dalla tribù, e il potere altrettanto naturale che ad essa compete. Quindi la democrazia prevede l'esistenza di un popolo, prevede un potere che a quel popolo deve fare capo. In casi diversi, quando questo non c'è o comunque è diverso, parlare tecnicamente di democrazia è improprio, quantomeno bisogna allargare il concetto ed estenderlo. Esempio, negli stati federali, piuttosto che negli stati confederali, piuttosto che nelle alleanze, ci sono rapporti in cui popoli diversi fra loro, si aggregano, si uniscono, avendo o interessi base comuni che lo fanno diventare un popolo, vedi il caso degli svizzeri, popolo elvetico, che è federale, ci sono tanti cantoni, ma è un popolo e ha un kratos, mantenendo degli elementi base differenziati per ciò che riguarda i singoli costumi. Diverso è il cantone Ticino rispetto al cantone Bernese, rispetto al cantone Gerighese, rispetto ai cantoni interni, quelli originari, Interno, Uri, i cantoni che sono all'origine della Confederazione Elvetica. In altri casi si hanno delle confederazioni laddove ci sono degli interessi unitari, fermo restando quindi il kratos per tutto quanto il resto. Però non si può parlare tecnicamente di democrazia, si parla di interessi, di sviluppi di quella che è la democrazia, che va ad accordarsi in modo simile, in modo talora paritetico, talora differenziato, con altri popoli e altri poteri spettanti a quei singoli popoli. Noi stiamo guardando, durante queste nostre conversazioni, stiamo guardando alla crisi della democrazia, la crisi che si è evidenziata negli Stati Uniti, si è evidenziata in Italia. Si è evidenziata in Italia laddove stiamo assistendo a uno scontro, quello che tutti i media definiscono scontro, fra il potere dello Stato, il potere dello Stato che è la struttura di servizio del popolo, quindi un potere che fa capo comunque al popolo, e altri poteri, il potere legislativo, il potere soprattutto esecutivo, quindi il governo. L'abbiamo visto nella diatriba che è in corso con la magistratura. Bene. Crisi della democrazia? Beh, sì.
Anche questa settimana abbiamo avuto carbone per la caldaia, se così si può dire. Il magnate statunitense Elon Musk, che si è schierato col presidente eletto Trump, ha detto, ha divulgato sui suoi mezzi di comunicazione la sua convinzione che i magistrati italiani, quelli che si oppongono all'utilizzo delle strutture che sono state costruite, poste per gli immigrati in Albania, dovrebbero essere cacciati sostanzialmente. È una dichiarazione fatta da chi sta per assumere un incarico nel governo statunitense, cioè di fatto nella potenza che domina quello che potremmo chiamare l'impero americano, comunque sia la maggior potenza militare dell'Occidente. Non è una dichiarazione comune, qualunque, e giustamente il Presidente della Repubblica, facendo il suo mestiere, perché è chiamato a fare quello, ha ripreso e ha dichiarato la sovranità, la capacità, almeno teorica, dell'Italia di badare a se stessa. L'aveva già fatto nei confronti del ministro, una ministra, non mi ricordo, se fosse uomo o donna, o altro, che oggi bisogna dire quello, francese, e non l'aveva fatto allorché il presidente francese si era rifiutato di consegnare all'Italia degli terroristi del tempo che fu, perché ritenendo che l'Italia non avesse un sistema, non desse sufficienti garanzie di un processo imparziale. Comunque l'intervento in sé nei confronti delle dichiarazioni di Musk è un intervento dovuto, niente da dire, in cui ha ribadito la sovranità dello Stato italiano e del popolo italiano. Ora, c'è un problema, c'è un'evidente contraddizione, però in tutto questo, e cioè uno sottostante, non è nelle dichiarazioni del Presidente, sia ben chiaro, c'è una contraddizione in questo senso, cioè la sovranità si esercita, cioè allorché l'ordinamento che fa capo a quel popolo, a quello Stato, è sovrano, racchiude in se stesso la propria possibilità di giudicare e di decidere. E qui c'è un problema. I magistrati hanno dichiarato pubblicamente come dato di fatto la superiorità, cito quello che è stato riportato negli organi di stampa, dai media, specialmente di sinistra, la superiorità del diritto europeo rispetto a quello italiano. Un'affermazione di questo tipo è l'affermazione che quella sovranità che giustamente il Presidente ha richiamato non esiste. Perché nel momento in cui si dichiara la superiorità di un presunto ordinamento rispetto a quello italiano, quello dello Stato italiano, si dice che sostanzialmente quell'ordinamento, quindi quello Stato, non è sovrano, che quel popolo non ha un suo potere. Quel popolo, demos, il popolo italiano, non ha un potere proprio, un proprio ordinamento, un proprio modo di gestirsi al proprio interno, ma deve fare riferimento a qualcos'altro. E il qualcos'altro dobbiamo chiederci se sia democratico, cioè se ci sia dall'altra parte almeno un popolo, un demos, e un potere, un kratos. In realtà non è così, perché l'Europa è
la grandezza, la bellezza dell'Europa è costituita dalla miriade di popoli che la caratterizzano, miriade di costumi, miriade di culture, miriade di punti diversi di prospettiva. Quei punti diversi che potranno essere aggregati mediante un sistema federale, confederale o altro, comunque da sviluppare, ecco dove la dottrina federalista e autonomista serve moltissimo e sarà basilare per poterlo fare. Comunque un popolo che non c'è e un Kratos che ovviamente, non essendoci un popolo, non può neanche esserci completo dall'altra parte, con un sistema di giudizio che non può essere emanazione del potere di un popolo, perché questo popolo non c'è, sono tanti popoli diversi, non sono tra loro organizzati, non potendosi dire che l'Unione Europea, che è un ente burocratico, sia la rispondente di questi popoli e del potere di questi popoli, in modo più totale. Quindi un sistema, un diritto che non rientra in un quadro predeterminato. Allora, la domanda è, quando tu magistrato, ufficialmente mi fai riferimento a un diritto europeo che si sovrappone e prevale su quello interno, mi devi anche spiegare fino a che punto il concetto stesso di democrazia sia ancora funzionante, ci sia ancora il principio, il concetto. Noi non stiamo dicendo che i magistrati si stiano sbagliando, potrebbero anche avere ragione, ma a questo punto vuol dire che il criterio, il sistema di regole che è stato creato è un sistema che non è compatibile o comunque ha dei dati di incompatibilità col concetto stesso di democrazia come noi lo intendiamo, che è un popolo italiano che ha un suo potere, ha un suo ordinamento delimitato e circoscritto, in cui i magistrati sono un ordine all'interno di un ordinamento. Chiaro che siamo davanti a qualcosa di diverso, per cui dottrina è tutta da scoprire, perché non si capisce bene come mai con una sentenza qualsiasi, qualsivoglia sentenza, vada a prevalere sul volere, sul potere di tutti gli stati che compongono l'Unione Europea e che poi ciascuno Stato possa assumere interpretazioni o visioni diverse rispetto a quella stessa unica sentenza. Questo quindi è un disordine, non è un ordinamento, è un disordinamento. Quindi siamo davanti alla manifestazione, proprio in questo caso, non solo di uno scontro, conflitto tra poteri, sicuramente c'è una base ideologica in tutto questo, c'è il fatto che in Italia dopo 30 anni di socialismo è cambiato il governo, senza dubbio c'è il fatto che nell'ente burocratico europeo, da sempre dominato dai socialisti, si crea, per motivi elettorali, di maggioranza elettorali, si crea la necessità di pensare di avere a che fare anche con qualcun altro, perché i numeri, anche solo i numeri, non bastano più. Certo, c'è anche tutto questo, ma di base si manifesta la crisi del concetto stesso di democrazia, popolo e potere. Non c'è un popolo in Europa, non c'è di per sé un potere che possa essere riferito a un popolo o a un insieme di popoli, quindi a questo punto si apre il problema della democrazia. Ora, per certi aspetti, se volete è un paradosso, ma per certi aspetti questo Musk ha detto qualcosa che coincide con quello che ha detto il
il Presidente della Repubblica, il professor Mattarella. Cioè, praticamente, nel momento stesso in cui ci sono dei magistrati che decidono in base a un ordinamento che è diverso, questi magistrati non corrispondono a quello che è l'interesse di uno Stato, all'ordinamento di uno Stato qual è quello italiano. Per certi aspetti è addirittura vicino a quello di sostegno, certi aspetti, a quello che ha detto il Presidente della Repubblica. Quindi il profilo, ciò che si profila è un'altra volta, per l'ennesima volta, e i nostri radioascoltatori abbiamo fornito gli elementi per poter comprendere il problema, è la crisi della democrazia. Non c'è il minimo dubbio del concetto stesso di democrazia. È andato in crisi negli Stati Uniti e è in crisi in Italia e in Europa, perché in qualche modo anche l'Europa, anche l'ente burocratico europeo, l'Unione Europea, dovrà in qualche modo provvedere a comprendere, a regolare quella che è la sentenza di un suo organo, che effetti ha, che valore ha. Dovrà per forza rivedere anche ciò che è il potere di questo organo, perché che la sentenza, una sentenza, senza nessun dibattito, riguardante anche stati diversi da quello che può essere interessato, vada a incidere su tutti quanti, è quantomeno una cosa curiosa, una cosa anomala. Ora, che una sentenza possa fare Stato, cioè fare addirittura Costituzione, elemento costitutivo, rispetto a tutti gli altri popoli europei. D'altra parte, i magistrati fanno osservare, ed è vero, che lo Stato italiano, nel trentennio socialista, ha dismesso poteri costituzionali, diritti costituzionali, e li ha trasferiti all'ente burocratico europeo, senza che il popolo venisse consultato, senza che ci fosse una adeguata valutazione a riguardo, profondissima, perché quando tu hai una Costituzione non puoi prendere i diritti un po' di qua, un po' di là, poi se ti fa comodo li prendi e li trasferisci a che cosa? A un ente burocratico che, lo ripetiamo, è un po' come un gigantesco svincolo autostradale fatto per facilitare i rapporti, soprattutto economici, fra i vari stati, dove è richiesto ovviamente l'unanimità, perché ciascuno ha diritto di usare gli svincoli, essendo condomino di quella struttura. Questo è il nucleo della questione, il nucleo del problema, che è stato peraltro evidenziato dal parlamentare della Lega, dottor Borghi, il quale ha portato la questione al Senato, e vedremo quale sarà l'esito della discussione, anche perché è una discussione di principio, quindi o di qua o di là, non è che si possa andare da altre parti. Lo stesso criterio, la crisi della democrazia, l'abbiamo poi in riferimento a quella che è stata la decisione della Corte Costituzionale rispetto all'autonomia. Non conosciamo il testo della sentenza, quindi mi limito a valutare quello che è stato riportato dagli organi di stampa, dai media. Di fatto viene nuovamente ricentralizzato il tutto, cioè viene riportato, da quello che sembra, al Parlamento tutto ciò che poteva riguardare le singole regioni. Questa è un po' la sintesi, da quel che ho capito, della decisione della Corte Costituzionale. Bene. È stata promulgata la legge sull'autonomia, quindi promulgata, e quindi non sono stati rilevati elementi di incostituzionalità nell'ambito della promulgazione da parte del
Presidente della Repubblica, è stata promulgata una legge che prende atto del dettato costituzionale che vede nell'Italia la necessità di una distribuzione, distribuzione periferica, di una autonomia funzionale delle regioni fra di loro. La Costituzione dice che questa autonomia deve esserci, quindi il kratos, il potere del popolo, necessariamente, per necessità storiche, deve manifestarsi mediante una maggiore autonomia in sede locale, regionale in questo caso, e è un'autonomia puramente funzionale, non è un'autonomia politica, quindi non provoca, come è stato stupidamente detto, alcuna frattura, alcuna divisione da un punto di vista sociopolitico. È un'autonomia funzionale. Bene, si dice, da quello che ho letto, che questa autonomia funzionale in realtà, per essere esercitata, deve essere ricondotta al Parlamento. Quindi la Corte Costituzionale ritiene che questa autonomia funzionale, che è necessaria, che è voluta dalla Costituzione, proprio perché è necessaria per fare in modo che il potere del popolo si manifesti efficacemente, la sovranità del popolo si manifesti efficacemente, deve passare comunque attraverso il Parlamento, in alcuni dei suoi criteri fondamentali. Di fatto si dice che le singole regioni, così come sono strutturate, non sono in grado di gestirsi autonomamente. Questo è quello che nei fatti si dice, almeno par di capire, par di leggere dalla sintesi della decisione. E questo, crisi della democrazia, e questo è in contrasto proprio con il dettato costituzionale che dice il potere del popolo, per essere efficacemente esercitato, richiede autonomia. No, dice la Corte Costituzionale, non è vero che richiede autonomia, ma quell'autonomia deve far capo al Parlamento. Deve far capo al Parlamento, non è più autonomia, per quanto sia un'autonomia funzionale. Le ragioni della Corte le leggeremo nella sentenza, se sarà il caso si criticherà, se sarà il caso si dirà che la Corte ha fatto dei rilievi sicuramente validi, per carità, però da un punto di vista concettuale è chiaro che siamo davanti a una concettuale, ripeto, a un contrasto, cioè o il potere del popolo, così come previsto dalla Costituzione, e sia pure da un punto di vista puramente funzionale, si esercita mediante l'autonomia differenziata, perché non può che essere differenziata fra le diverse regioni, oppure l'autonomia può essere concessa dal Parlamento. Se deve essere concessa dal Parlamento non è più autonomia. Quindi quel potere che va esercitato pienamente dal popolo non è più un potere che viene esercitato pienamente dal popolo, così come dettato dalla Costituzione. Siamo in questa fase, una fase in cui il concetto fondamentale, democrazia, potere del popolo, democratos, viene tirato di qua e di là e non si capisce da che parte venga tirato e come possa ancora funzionare. Perché noi sappiamo che è un bene, la democrazia, è qualcosa di naturale, connaturato ai popoli. L'abbiamo visto nelle elezioni americane, dove ha prevalso il concetto di popolo
rispetto a quelle di massa che ha gli ordini di qualcuno che ti dà o ti promette di dare un benessere che chissà qual è. Il popolo vuole avere il suo potere naturale perché è una formazione naturale. Ora, questo concetto di democrazia è sicuramente in crisi. Sicuramente in crisi al punto che, ripeto, ci troviamo davanti a una sentenza della Corte Costituzionale che non abbiamo ancora letto, non sappiamo ancora, abbiamo letto soltanto quella che è la sintesi, ma è chiaro che se il potere del popolo dal punto di vista costituzionale si deve manifestare attraverso autonomie, quando quell'autonomia è ricentralizzata al Parlamento, c'è il sospetto che non sia più un'autonomia. Quindi che il potere del popolo conti tutto sommato come due di picche. Ora, questo è un po' il quadro che si amplia nel momento in cui vediamo le manifestazioni di piazza organizzate, manifestazioni che hanno qualcosa che ricorda, anzi più di qualcosa, che ricorda il metodo mediante il quale negli anni 70 il Partito Comunista di allora giunse poi alla fine al compromesso storico e raggiunse le stanze del potere. La situazione è cambiata, veniamo da 30 anni di dominio del socialista in Italia, ma evidentemente non si vuole mollare quel potere. Democratos, quella di minoranze così violente e forte, non è democratos, non è potere del popolo, è violenza. E anche su questo è un altro elemento che tratteremo eventualmente sabato prossimo, si pone in gioco il concetto stesso di democratos, di democrazia. Mi dicono che la nostra mezz'ora è finita. Io vi saluto, vi abbraccio tutti quanti, un abbraccione grande a Matteo, un saluto grandissimo a Tina e alla sua mamma, 101 anni, speriamo presto di riaverla ai nostri microfoni e a risentirci, a Dio piacendo, sabato prossimo alla stessa ora, alle 10. Grazie, buona domenica. Avete ascoltato Centro Roma.